Io rappresento ai suoni, ai stessi valuti antimanza che te dico. Ma c'è chi usa il voroscello? Mi scusa il voppal, me haiasca, chatla. Voppal è che tu inci usa il me. Ai se verce, ai se mer verce, mer haiaskin. Io rappresento ai leve svoci, me che pangaro le corzelle. Մենք այսօր որ գտնվենք սկյուքի մեջ, ոչ մեկ բան գրնանք գործել մեր Հայաստանի համար, մեր Հայաստանի համար, մեր հայության համար, մի անբարդության ուզենք շարունակել և ողբալ մեր ազգը, բայց արդյոք մենք ուզել իր սրդի մեջ, որ թե գրել և սիրով ապրիլ այս հայրենիքին, արդյոք յուրաքանչյուրս պատրաստ ենք հավատալին դնալու մեր ընդունության, նույնիսկ որ գտնվենք սպյուտի մեջ, յուրաքանչյուրս սիրելիներ գանչված է սրբության, և սրբության ճանապարհին վրա նաև մեր Հայաստանը շատ կարեց, բայց հավատարիմ մնալով իր հավատքին, այսօր ինչ է մեր հավատքը, մենք ինչին հավատանք, որում կհավատանք, որում կվստահենք, ահա կբարձրանանք, ահա դժվարություններով դիմացնենք, որու ուզենք ապավենին, որ երկրներում, որ նախագահներում, որ դնդեսության, որ դրամին, որ մեկ աշխարհին պիտի հավատանք և պիտի ապավենին, եթե յուրաքանչյուրս այսօր գաբրի, գբարդինք այն մեր բոլոր հայրերում, որ հավատարիմ մնացին իրենց հավատքին և Քրիստոսի պատվիրաններում. Քրիստոսի պատվիրանը այն է, որ եթե ուզես ինձ իր հավատարիմ ընդլալ, հավատարիմ պիտի ընդլաս ոչ թե միայն և որ խաղաղություն ունիս, այլ ավելին, և որ պատերազմ է, և որ դժվարություն է գա, և որ ցեղասպանը գուկա և քեզ ուզեմ չարտել, դու սիրդդ միայն իմ հետ պետք է ընդա, որովհետև միայն հավատարմությամբ է որ մանանախին հանդիպի կգտնա մեռնիլ և գտուլ դա, եթե ոչ ճամպուն եզերկը գերտա և դրջումները գարնեն և գերտա։ Բայց եթե մենք այսօր իբրև հայեր, իբրև քրիստոնյաններ պատրաստ ենք այս դժվարության դիմաց, նույնիսկ մահը ճաշակել վազը մեր հայրենիքին և վազը մեր ապակային համար, որպեսզի մեր որդիները հայմնան և քրիստոնյա մեծանան, մեզ մեր է կապված այս որոշում սիրելիներ։ Յուրաքանչյուրիս Աստված դվավ շնորհ, Աստված դվավ կյանք, Աստված դվավ ընտանիք, որպեսզի կարողանան օգտագործել, որպեսզի հասնի մեր յուրաքանչյուրիս բարիքի համար։ Եթե այսօր մենք հավաքված ենք, որպեսզի ահոթենք մեր հայրենիքին, ահոթենք մեր ընտանիքի սրբության համար, ահոթենք մեր հավատարմության համար մեր ոճումին և մեր առաքելության, որ Աստված տրավ մեր սրդի մեջ և մեզ դրվավ։ Ձեր յուրաքանչյուրին դու մաղթեմ ամենապարին և ամենալավը։ Այսօր իր վերջին պատարագս կմատուցանեմ և գաղութեմ ձեզ իրեր իր բաշտոնեմ և գմեկնիմ կար շպարտ այրևս իմ նոր առաքելությանս։ Շնորհակալություն ուզեմ հայտնել յուրաքանչյուրիդ։ Յուրաքանչյուրիդ մեկնի, ովքեր եղան ինձի համար մայրեր, քույրեր, հայրեր, եղբայրներ, զավակներ իմ Քրիստոս, որպեսզի կարողանամ ապրիլ իմ առաքելությունս ձեր մեջ ուրախությամբ և կարողանամ կդղապերել ձեր աղոթներով։ Յուրաքանչյուր կհանամ և որ կձեռնատրվի, կնվիրվի Քրիստոսին և եկեղեցու ծառայության։ Անոր համար ձեզ մեկը խնդրեմ, որ աղոթեք յուրաքանչյուր կհանայն համար, որ Տեր ուզե կահանա մնալ, Տեր ուզե ծարայել և հավատարի մնալ իր ոճումին։ Աղոթեցեք մեր երիտասարդներուն համար, որ այսօր կպատրաստվին ապակա կահանանները և ծարանները դառնալու Քրիստոսին և Հայաստանին, որ ալոր կպատրվին։ Ինչպես որ դուք կխնդրեք մեր աղոթքը, մենք նաև կխնդրենք ձեր աղոթքը։ Մեր աղոթքը կլսվի սիրելիներ, աղոթենք մեր հայրենիքին, մեր ապակային, մեր ներկային համար, որպեսզի ճիշտ որոշումներ գայացնենք,
յուրաքանչյուրս իր կյանքի անձնական կյանքի մեջ եւ մենքի դեպ հայրենաս, որպեսզի կարողանանք ճիշտ որոշումներով հասցնենք մեր հայրենիքը եւ մեր հայրազգը դեպի խաղաղության ապրելու։ Cari fratelli e sorelle, oggi Cristo ci vuole parlare di un tema molto caro a noi. Molto caro a noi perché ci tocca nel profondo del cuore. Ci parla dell'amore. Le hanno chiesto in quale condizione si può ripudiare la propria moglie. E Cristo gli ha risposto agli ebrei. Che cosa ti ha raccomandato Mosè? Lui ci ha raccomandato di darla un documento e ripudiarla. Mosè ha fatto così perché i vostri cuori sono duri, i vostri cuori non riescono più ad amare. E oggi Cristo ci dice ancora una volta, Dio ha creato l'uomo e la donna affinché siano un corpo solo, affinché possano vivere una vita insieme con la fedeltà l'uno all'altro e che l'uomo non divida quello che Dio ha avuto. Noi oggi nella nostra vita, anche come armeni, viviamo un grande male che ci ha toccato con le ultime notizie, con il nostro amato Artsakh. Però davanti a questa notizia e davanti questo grande male ci viene Gesù incontro per domandarci: io sono stato con te quando avevi la pace, io sto ancora con te anche nella guerra, anche quando hai perso tante cose che non hai avuto il coraggio di apprezzarli bene. Però ti voglio chiedere una cosa, tu come cristiano, come armeno, tu vorresti essere fedele a me come io sono stato e sarò sempre fedele a te? E se sì, in quale condizione? Oggi noi in questa condizione noi vogliamo la pace, vogliamo che questa gente che sta lasciando le loro case vivano in pace. Noi che viviamo oggi in pace nella diaspora, che cosa vogliamo fare? Vogliamo apprezzare la santità della nostra famiglia? Vogliamo apprezzare la vocazione che Dio ci ha dato come cristiani? Vogliamo davvero vivere da cristiani veri? Se sì, voglio chiedervi, dov'è il vostro cuore? Come sta il vostro cuore? I nostri antenati hanno vissuto da cristiani combattendo tante guerre spirituali e temporali, però sono stati sempre fedeli a Cristo e ai suoi comandamenti. Noi oggi a chi siamo fedeli? Alla politica? Ai presidenti? Ai governi? Al denaro? Al peccato? A chi siamo fedeli oggi? Se davvero vogliamo fare questo esame di coscienza, che cosa risulterà? Ecco, Gesù ci dice oggi, io voglio che tu sii fedele a me, dammi il tuo cuore. Perché dove sarà il tuo cuore, sarà anche il tuo tesoro. Se oggi vogliamo noi, da armeni, da popolo, mettere le nostre preghiere, mettere la nostra speranza nel Signore, credetemi, non è la fine. Non finisce male mai, ma il bene trionferà. Però dipende da noi a chi siamo fedeli, a chi abbiamo e diamo la speranza. Se la diamo a Gesù Cristo sempre sarà fedele per noi. Però se noi ancora vogliamo vivere in questa sconfitta, non riusciremo mai a uscire da questa valle. Noi possiamo fare tante cose, carissimi. Specialmente noi nella diaspora. La prima cosa è la preghiera e le altre cose lascio alla missione di ognuno di voi che ha in questo mondo, in questa società nella quale vive.
Oggi con, non so dire, è una gioia oppure una tristezza di celebrare con voi l'ultima mia messa come vicerettore del Pontificio Collegio Armeno. Prossima settimana vado e ritorno a un'altra missione affidata a me e mi affido anche alle vostre preghiere. In questi anni voi siete stati per me madri, padri, fratelli e sorelle e anche figli in Cristo. Perciò mi affido a voi la mia missione, il mio sacerdozio, mi affido alle vostre preghiere affinché mi accompagniate sempre. Voi chiedete sempre la nostra preghiera, però oggi vorrei chiedere la vostra preghiera per la nostra missione, per ogni prete, per ogni sacerdote che ancora è fedele alla sua missione, che vorrebbe ancora vivere in pienezza la vocazione che Gesù ci ha dato. Anche vorrei chiedere la vostra preghiera anche per i nostri seminaristi che stanno qui, che diventeranno anche sacerdoti nel futuro, affinché siano autentici nella loro missione e nel loro servizio. Chiedendo sempre la grazia di Dio per tutti noi, mi concedo da voi anche dopo, e vi prego sempre di pregare per ognuno di noi. Sia lodato Gesù Cristo.